Era davvero particolare ieri sera in Castello a Udine dove il quintetto della scimmia nuda si è esibito assieme al pianista friulano Glauco Venier, nome illustre del panorama jazz internazionale. La casa della contadinanza era gremita già mezz'ora prima dell'inizio della performance. Udine come New Orleans. Alla casa della contadinanza di Udine si è respirato il clima dei migliori jazz club statunitensi grazie alla performance del quintetto della scimmia nuda sublimata da Glauco Venier, uno dei più importanti jazzisti della scena internazionale, sicuramente il principale in friuli. Mancava mezz'ora all'inizio dell'esibizione che già lassara la gremita, confermando non solo l'interesse per il celebre pianista ma anche il valore della proposta culturale della scimmia nuda. L'appuntamento con Glauco Venier era certamente tra i più attesi nell'ambito del progetto ideato dall'associazione culturale Live Act. Dalla fine dello scorso novembre, ogni lunedì sera in Castello Udine salgono decine di giovani e meno giovani per ascoltare, scoprire, imparare, conoscere e approfondire il vastissimo universo musicale della scimmia nuda, quintetto composto da musicisti professionisti che vantano tutti i curricula straordinari e che vengono invitati a suonare nei principali festival e rassegne musicali in Italia e in Europa. Numerosi anche gli ospiti di fama nazionale ed internazionale che si sono uniti al quintetto. Assieme a Glauco Venier, unico artista nella storia musicale del Friuli Venezia Giulia ad essere in nomination per un Grammy Award e che recentemente ha inciso un disco in piano solo in uscita nei prossimi mesi per la ECM, la più autorevole etichetta discografica jazz europea, la scimmia nuda ha proposto un repertorio che ha spaziato tra le più importanti composizioni jazz di tutti i tempi, eseguite al piano solo da Venier e poposte in quintetto.